A Favara è costata una denuncia a 2 cittadini l'avere gettato per strada i rifiuti. I militari della locale tenenza, nel corso del controllo del territorio, hanno deferito in stato di libertà 2 cittadini sorpresi a gettare i sacchi di rifiuti domestici indifferenziati lungo il ciglio della strada. Un'attività del Comando Provinciale dei Carabinieri di Agrigento, costantemente condotta e finalizzata alla repressione dei reati in materia ambientale nonché all'illecito smaltimento dei rifiuti. I carabinieri hanno inoltre accertato che la via cittadina ove sono stati sorpresi 2 era diventata luogo di abbandono di rifiuti domestici e per questo hanno segnalato l'area al comune e all'Agenzia regionale per la protezione dell'ambiente affinché si possa procedere alla bonifica e la classificazione dei rifiuti. Dall'ottobre del 2023, infatti, è entrata in vigore la legge 137 che stabilisce l'applicazione di una sanzione penale, non più quindi amministrativa, in caso di abbandono dei rifiuti compiuto da cittadini. E proprio in questi giorni lo spregevole fenomeno sembra avere preso vigore anche ad Agrigento. Numerose sono state a tale scopo le segnalazioni pervenute alla nostra redazione per una consistente presenza di rifiuti abbandonati lungo il ciglio della via Alfredo Capitano e la via degli Imperatori, dove sarebbe per questo auspicabile un maggiore controllo.